Pace a te, nazione della storia, storia dei popoli e di Dio. Ascolta, Israele, hai portato la pace su di noi, ma non bastano parole e canto, poiché casa dell'uomo è Dio, Eden di Dio e l'uomo. Ascolta, Israele, mai più ostili, mai più invasori, mai più armi e guerrieri, ma fratelli. Ascolta, Israele, non senti dei bimbi tuoi il funesto canto, non senti tra i tuoi nemici dei loro bimbi il lamento, non senti in essi il lacerante lamento di Dio. Ascolta, Israele, divieni pane spezzato, divieni pace e non soltanto parola. Evenu shalom, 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 alekem. Ascolta, Israele. Ecco, il tuo canto è ora sulle labbra di Dio. Qualcuno mi ascolti. Non sono un accattone. Liberatemi da quel nastro di seta. Guardate come scivola giù quel velluto da quella sua spalla bella e delicata, mentre io disprezzo la mia bocca che mi rende muto e la mia anima che mi toglie il fiato. Qualcuno mi aiuti. Liberatemi da questa accozzaglia di pensieri e da questo mio sguardo che la vede irriverente rosa caricare di lepore i suoi petali e insolente bucare i miei occhi. Qualcuno si intrometta in questa mia intimità e mai versi obolo a Ishtar, la dea dell'amore, né provi pena per lei, giacché alcuno sfugge alla sua onnipresenza.